Tutto è pronto agli ordini dello starter, partiti. Fase di studio, Rainy Days non brillante, non morsica si mette dietro, davanti non vuole andare nessuno. Ci va Mulas e gioco forza con Alessandra e riprende in mano avendo all'esterno Rainy Days che recupera dopo la partenza. Allora è Rainy Days che va davanti, stavolta sur Jenny Master che all'esterno Alessandra e poi Black Canyon, i quattro avanti a No More Secrets e Major Conquest in coda, Amor Divino. Le crescita abituale, Rainy Days riprende in mano, porta a spasso Alessandra, Jenny Master all'esterno, allora muove le acque a Major Conquest. Major Conquest va su Alessandra e Rainy Days, i tre allungano da No More Secrets, Jenny Master che all'esterno Black Canyon. Sulla curva e poi Amor Divino, sulla curva Rainy Days ha allungato ma si porta appresso Alessandra e Major Conquest, No More Secrets e quarto in corda, Black Canyon è montato, Amor Divino vediamo che sceglie, sceglie di andare di dentro perché aveva tentato di andare di fuori a tutti. Quando Rainy Days scappa da Alessandra, da Major Conquest, da No More Secrets, poi da Black Canyon dall'ultima posizione, Amor Divino in coda Jenny Master con Rainy Days attaccato da Major Conquest tra i due, Alessandra. Poi No More Secrets all'esterno Black Canyon, 4-5 a lottare con Rainy Days, Major Conquest tra i due, c'è sempre Alessandra. Poi Amor Divino che non sa dove passare, Major Conquest che attacca insieme a Alessandra, Major Conquest è in vantaggio, 11 primavera. 11, Dario Di Tocco, il Magic Moment di DDT per Letizia Salvestrini e Lazzaro Scetra, Dario Di Tocco, Major Conquest, secondo, meglio dire seconda, Alessandra probabilmente che copre Rainy Days, poi vicini Amor Divino sfortunato e Black Canyon rivedibile. 5-1-7 vicini in 1-7 ma visivamente parlando e televisivamente parlando dovrebbe essere così, si va dal Ciudice per il quarto ma forse Amor Divino ha rintuzzato l'attacco di Black Canyon, 11 che va in 12. Complimenti al team, è tutto. Il rientro dei cavalli di questa seconda corsa Passano gli anni Ma Major Conquest